bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video io sono maullo941 e oggi siamo tornati a giocare a slither io avevo detto che non l'avrei più portato signori miei però dico la cosa dentro di cercare di riuscire ad entrare in classifica raga c'è sta sempre c'è sta sempre raga bisogna sempre crederci bisogna sempre crederci quindi dai e damo così dai e va forza mettiamo il nick maullo941 e andiamo raga damo play andiamo mangiamoci tutte ste smarties facciamo cacciara sempre se carica non sappiamo se riusciremo a partire l'hai preso il player raga ah no non aveva preso il player potevo aspettare giorno notte mesi anni perché non aveva ah vero io avevo messo la skin di deadpool questo qua mi sta già rompendo le scatole grande inizio raga quando si dice partire col piede giusto dai vabbè diciamo che la prima è andata un po così la prima è andata un po così non facciamoci caso al primo episodio al primo tentativo che abbiamo fatto perché non vale primo tentativo che abbiamo fatto non vale allora per entrare in classifica bello no stava a morì stava morindo male questo questo stava morendo male zio aia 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 sento puzza sento puzza di di fregatura sento puzza di fregatura no siamo riusciti a uscire zitti zitti facendoci gli affari nostri siamo riusciti a uscire qualcuno di buona lena potrebbe morire oh qui ci sono dei bei punti bei punti signori miei bei punticelli bei punti per noi qui l'inglese mi sa che mi può fregare ma noi al solito con la tattica dello zitto zitto 4 4 ce ne andiamo e ci mangiamo altre smarties in giro per il mondo l'anno è morto uno l'anno è morto uno mannaggia ma no io volevo qualche punticino zio perché non mi ha lasciato qualche punticino sei un ingordo ma ma porca misera era morto pure quello a fianco a noi 296 mamma che schifo beh lì era quasi impossibile arrivare in classifica raga lì arriva da in classifica era quasi impossibile perché ci volevano 7.000 passa punti qui ce ne vogliono 10.000 passa guarda il nostro gemello il nostro gemello che ci vuole fregare ed è morto male purtroppo solamente un dead Deadpool può esistere, ed è il nostro Deadpool Gli altri Deadpool sono tutti falsi Secondo voi questo verde muore? Dovesse morire questo? Mamma mia quanto è grosso Anche questo nero Mamma mia E guardate quello piccolino che secondo me è perso E' impaurito e spaurito Bene, questo niente Ci vuol camminare al fianco Noi cambiamo strada, io vorrei rimanere in zona Perché secondo me Prima o poi uno di tutti e due schiatta male Secondo me prima o poi Uno dei due schiatta male Cioè è mezz'ora che sta a camminare questo verde E non è ancora morto Ecco, ora c'è la fine No, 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 no Potremmo provare a ucciderlo raga Ma secondo me rischio semplicemente di inguagliarmi da solo Potremmo anche ammazzare questo arancione Ma è troppo schizzato Questo arancione è troppo schizzato Non riusciamo a metterlo dietro secondo me Non riusciamo a bloccarlo Allora L'arcobaleno qui a fianco a noi sta usando la massima velocità Sta perdendo un po' di pallini Quello è morto Mamma mia che è morto Mamma mia che è morto Signori miei Magna, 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 magna Magna questi palloncini Mano, queste smarties Dai che abbiamo preso tanti bei punticini Dai che abbiamo preso tanti bei punticini Senza dirlo a nessuno Bello così Bello così Zitto, zitto Cacchio, cacchio Ci siamo portati a casa Ma se riusciamo con calma A portarci a casa Un buon risultato Noi stiamo leggermente uscendo dal centro della mappa Che secondo me il centro della mappa è sempre quello in cui c'è più movimento Più, come si suol dire, più cacara Ecco qui l'uomo dai due occhi lo lasciamo perdere Il verme con i due occhi lo lasciamo perdere Perché mi sta antipatio Questo è grosso Dovesse morire Questo raga, tanta roba Andiamo in senso contrario Andiamo in senso Quello con la stellina mi ha puntato raga Quello con la stellina a fianco a me mi ha puntato E questa cosa non mi piace per niente Però qui è morto qualcuno Riusciamo ad andare a prenderci questi Bello così Ti ho fregato uomo stellina Volevi, volevi ma ti ho fregato Guarda, guarda, guarda come mi deve fregare Guarda come mi deve fregare Ho abbandonato Meno male che l'uomo stellina lì Ci ha levato l'intenzione di ammazzarci Perché si era attaccato come una cozza a uno scoglio Era diventato un po' pesante Un po' pericoloso Siamo a 666 Non siamo messi male Non siamo messi male raga Continuiamo per la nostra strada bella tranquilla Senza dar fastidio a nessuno Il problema è che noi non diamo fastidio a nessuno E nessuno viene a uccidersi da solo Da noi Bello così Cioè si è venuto a schiantare proprio No, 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 no Mannaggia, quello ci ha fregato i punti Quello ci ha fregato i punti Ti è morto male Ma quanto sei scemo Ma quanto dico io Bello così Raga, siamo a 1.200 Siamo a 1.200 Tanta roba Tanta roba raga Il mio ricordo se non ricordo male è 2.6 Può essere Non ricordo completamente Però siamo a 1.162 Zitti, zitti Siamo messi bene Siamo giocati È morto questo enorme È morto questo enorme Mangia, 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 mangia Mangia, mangia, mangia Occhio a qualcuno che ti viene di faccia Occhio a qualcuno che ti viene di faccia Tipo questo, ok Occhio, occhio, occhio Gira, gira, gira Vattene, vattene, vattene Zona troppo pericolosa Zona troppo pericolosa Raga, abbiamo visto la morte con gli occhi Abbiamo visto la morte in faccia Raga, abbiamo visto la morte in faccia Io direi di non fare stupido No, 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 no Dobbiamo uscire, dobbiamo uscire, dobbiamo uscire Dobbiamo uscire, dobbiamo uscire Dobbiamo uscire, esci, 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 esci Esci, esci, esci Siamo usciti Abbiamo perso sicuramente una botta di punti Raga, ma c'era quello là che ci stava chiudendo C'era quello che ci stava chiudendo male E quindi abbiamo fatto bene a uscire Questo si è venuto a schiantare da noi Bello così Ci mangiamo i suoi punti E ci facciamo i fatti nostri Siamo a 2.6, raga Siamo a 2.6, 2.6 e 53 Nuovo record Abbiamo fatto il nuovo record, signori miei Zitti, zitti Abbiamo fatto il nuovo record 8.000 per entrare in classifica 8.000 per entrare in classifica Qui tra un poco si ammazzano Qui tra un poco si ammazzano E ci ammazzano Quindi stiamo lontani Stiamo attenti a quello che facciamo Qui c'è troppa cacciara Per i miei gusti qui c'è troppa cacciara Allora noi abbiamo sentito tanti Noi siamo messi bene, raga Noi potremmo anche tentare di iniziare a chiudere Qualcuno Ma io sono sicuro che se inizierò a provare A chiudere qualcuno Noi moriamo male Ecco per esempio lì il bolognese Secondo me Voleva fare qualcosa Di cui si è pentito subito Il bolognese Voleva fare qualcosa Di cui si è voluto pentire Il bolognese sta giocando Sta giocando col fuoco Il bolognese sta giocando col fuoco Rischia Perché se io mi Lo chiudo Lo mangio male Attenzione a tutti questi piccolini Che sono No pericolosi Di più Questi piccolini Sono pericolosi No No Stiamo laggando Stiamo laggando Perché stiamo laggando così Perché stiamo laggando così No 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 dai Per un lag di schifo Dai raga 2.8 2.8 mi ha laggato Perché mi ha laggato così Dai Non mi puoi laggare così No no 2.8 2.8 Raga Sei bloccato tutto Ma dai Ma sono Non sono Neanche col wifi Raga Sono con la linea normale Col cavo Sono collegato col cavo Ma perché mi devi laggare così Mannaggia a te Ok Ci abbiamo fatto Stiamo ripartiti Sta continuando a laggare Perché vedo che il mio Il mio piccolo deadpool Il mio verme deadpool Si muove un poco A scatti Quindi Sta ancora Continuando a laggare Mi sta laggando E questa cosa Non è buona raga Perché dico Slithery è un gioco In cui bisogna essere veloci A fare cambi di direzione E il fatto che il lagghi Non è per niente Una cosa che aiuta Nel cercare di andare In classifica Il primo in classifica C'ha 42.000 punti Cioè È grosso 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 Non si può dire nulla È proprio grosso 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 Noi adesso Vediamo di riuscire a fare qualcosina Non riusciremo più a fare 2.800 punti Raga Su questo non c'è dubbio Stiamo pascolando Per la mappa Senza un obiettivo Sono sfiduciato Sono sfiduciato Abbiamo fatto 2.800 Stavamo raggiungendo i 3.000 Mannaggia Stavamo per raggiungere i 3.000 Quando quello Si è deciso Ha deciso Di venirci a rompere le scatole a noi Mi è partito il lag E siamo Morti Male Va bene Allora Visto che siamo piccoli E quando noi siamo Quando sono E di solito I piccoli Vengono a romperci le scatole a noi Andiamo a rompere le scatole A quelli più grossi Diciamo Questa volta siamo noi Però vedete come lagga Mamma mia Come sta laggando male Ma perché Porca Gli una miseria Una volta che volevo fare bene Mi ero concentrato Per fare bene Moriamo nuovamente male L'Argentina Ci ha ucciso male Niente raga Non è destino Non è destino Ma torneremo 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 Signori mie Più forti di prima Ricordate Lo nuovo record 2800 Vabbè 2008 La chiudiamo lì Per I centesimi Lasciamo perdere 2800 punti Nuovo record Ma torneremo Per cercare di migliorarla Ancora di più Detto questo Vi ringrazio Per i like Per i commenti Per i consigli E per i suggerimenti Che mi darete sotto A questo video Noi ci vediamo Sempre qui Sul canale Per qualche altro contenuto Bella raga Ciao Ciao